Bene signore e signori, attenzione, buonasera. Allora, benvenuti al quarto appuntamento degli incontri di storia dell'arte organizzati dagli amici dei musei di Venezia qui all'Ateneo. Ringrazio i rappresentanti degli amici dei musei e mi congratulo con loro e un po' anche con me per quella che finora mi pare essere una buona riuscita di questi incontri che hanno rappresentato fino adesso con, devo dire, sincero realismo e anche con approfondimento esaustivo una panoramica di alcuni di quelli che sono stati, diciamo, i nodi principali della seconda metà del Novecento per quanto riguarda l'arte e la cultura a Venezia. E quindi abbiamo visto, faccio un minimo di résumé, abbiamo visto le vicende del Cavallino, abbiamo visto un anno fatidico di Venezia, il 64, la Biennale della Pop Art cosiddetta, e tutto quello che vi era intorno e quello che prima vi era. Abbiamo visto le biennali degli anni 80, adesso cambiamo modulo, se così si può dire, e anche contenuti linguistici, perché stasera si parlerà soprattutto di fotografia e soprattutto non si parlerà da parte di esperti o studiosi metalinguisticamente di qualcosa, ma parlerà un protagonista, una protagonista, e interloquirà il sottoscritto nelle vesti di prosdocimo del turco in Italia, cioè prologo, suggeritore, poeta no, per fortuna o per sfortuna, di sicuro testimone della protagonista. Una piccolissima premessa che riguarda la mia autobiografia, perché in quello che con gentilezza l'Ateneo o gli amici dei musei, non so, ha scritto di me, sento non per una, come dire, patetica modestia, ma per i fatti, di dover dire soprattutto che due precisazioni, che la vita di Palazzo Fortuni, quello che è stato il suo periodo più ferace e anche più ruggente, come avete scritto, non è dovuta a una persona, tantomeno è mia, ma è dovuto a un gruppo di persone che si sono coagulate intorno alla passione per la fotografia e lo hanno fatto, direi, dagli anni 75 in poi, dando luogo a quella che è stata in qualche misura simbolica la prima mostra al Fortuni, anche la mia prima mostra, Immagini e materiali del laboratorio Fortuni. Questa mostra è stata realizzata da Sandro Mescola, che era direttore del museo, Giorgio Molinari, fotografo formatosi nelle aule dell'Università Internazionale dell'Arte, Paolo Spezzani, radiologo, fotografo, scienziato quasi, un po' scienziato pazzo, e infine José Iaguerri, architetto, designer e anche lui abbastanza pazzerellone. Ultimo ero io mi sono unito al gruppo per ultimo, spero non ultimo, ma per ultimo sì. E quindi posso essere testimone che l'interesse di Palazzo Fortuni per la fotografia data a ben prima del 79, anno che spesso è visto come la partenza quasi fosse stato il volano. No. Poi Giva ci dirà di ben precedenti o comunque coeve esperienze, ma anche per quella che è l'esperienza mia a Palazzo Fortuni, il centro di documentazione di fatto è nato prima e, come dire, anche ha svolto la sua attività addirittura 5 anni prima, perché a questa materia ci siamo dati con passione in epoca non sospetta. L'interesse per la fotografia storica, l'interesse per immagini e materiali, una prospettiva poetica che farei mia anche oggi, sono stati alla base di quel lavoro che, come nella spiega, ha riguardato poi molto, in maniera molto importante, gli anni '80.
Ecco, scusate la precisazione autobiografica, ma Prosdocimo deve fare anche questa e quindi l'ha fatta e torna alla sua figura di scrittore e di, come dire, presentatore. Allora, il presentatore, devo dire che ha facilità nel presentare Giva Krause, nel senso che sinceramente non serve presentarla. Serve però... No, non serve presentarla perché tutti la conoscono e lei delle volte vive di una specie di, come dire, complesso di veneziana, di veneziana acquisita quando è venezianissima, in quanto la nostra città ha sempre accolto i suoi figli migliori da altre parti e con grandissima anche, come dire, benevolenza e piacere. Ma al di là di questo, quello che, ripeto, se Giva la conosciamo tutti, io credo che di Giva si debba soprattutto mettere in luce un aspetto che è un aspetto particolare, anche molto nel suo carattere, a mio parere. Non so se lei ne sia d'accordo, ma questo è quello che io penso. Il famoso Prosdocimo, in questo caso scrittore del soggetto del Turco in Italia. Sì, perché, sì, va bene. E quindi io dico che questo ne sono stato testimone, quindi lo dico con una certa sicumera e certezza. Giva è stata una guardia a Venezia della cultura e dell'arte, guardia in senso estremo orientale, genius loci, ma anche fattore e difensore. Questo io l'ho visto e questo posso dirlo, nel senso che perché anche questa figura di guardia, questa figura che è un po' tra angelo e genio? Perché in effetti questa figura è solitaria, il genius loci è spesso solo. Non è una figura che si accompagni facilmente a istituzioni, a organizzazioni e difende e promuove con le sue forze. Ecco, credo che questa sia in qualche maniera la rappresentazione più giusta, almeno secondo me, per Giva, perché altrimenti si rischia di inquadrarla in questa storia culturale e artistica di Venezia che per la sua ricchezza è tale da poter permettere accostamenti propri o impropri, numerosissimi o innumeri addirittura. Quindi io credo che questa peculiare visione di Giva sia una visione che ne dà tutta la, come dire, la sfericità di attività e di carattere e di profonda qualità artistica e culturale. Mi spingo leggermente in più, credo che questo si veda molto bene dalle immagini che stanno scorrendo e che vedete, per un fatto abbastanza straordinario, ma peraltro evidente. Queste immagini tengono straordinariamente bene il passo con le pitture, che peraltro non sono pitture da poco e sono pitture anche di forte presenza, e quindi in qualche maniera questo primo aspetto di guardia della fotografia e dell'immagine si vede addirittura nei fatti concreti. Ecco, allora adesso io pensavo di procedere così, cioè di ripercorrere con Giva, chiamandola naturalmente in causa e quindi ritirandomi tra le quinte, come è mio dovere, alcuni punti fondamentali. Il primo è quello della partenza del suo lavoro a Venezia, che mi piacerebbe fosse visto anche relativamente non a Venezia, cioè a un rapporto di Venezia con quello che Giva si portava da altre esperienze. Credo che questo sia anche un ponte, in qualche modo, con gli incontri precedenti e possa darci quel collante che non è necessario per forza, ma che è gradevole riscontrare nelle vicende della nostra città. Quindi, cara Giva, io ti pregherei di, come dire, darci l'atmosfera, la Stimmung, qua, Prosdocimo,
prodotto in lingua straniera, ma di darci proprio quel tono di sensazione del tuo arrivo in città. Allora, adesso siamo fine di 1971, io ero a Venezia e ero proprio che lavoravo nel studio di Emilio Vedova, perché lui ha avuto la mostra a Zagabria e mi ha invitato di lavorare nel suo studio. Va bene, era anche l'anno quando è uscito il film di Visconti, Morte a Venezia, mi ricordo benissimo. E dopo sono tornata a Zagabria, ho fatto la mia prima mostra personale e in fondo, subito dopo la mostra, che era in aprile, nel 72, io sono arrivata a Venezia. Sono arrivata a Venezia, credo, proprio perché sono pittrice e perché tutto il mio interesse era avere il studio e avere l'opportunità di esprimermi, e sapevo, anche perché in fondo non è il mio primo impulso, era di andare a Parigi, vecchia Europa, così, ma in fondo con una proprio chiarezza di voce interiore, diciamo, era questo andare a Venezia, che io sapevo benissimo, se vengo a Venezia riuscirò a salvare la mia pittura anche se dovrò lavorare. E così in certo senso io ho vissuto a Venezia dal primo giorno molto simile come ho vissuto anche prima, perché il mio interesse da sempre era solo pittura, l'immagine, in fondo. Posso interromperti? Ecco, quello che a me interessava era che venisse messo in relazione l'aspetto pittorico con quello delle altre immagini. Sì, ma questo viene fuori chiaramente nella decisione perché io faccio la galleria di fotografia a Venezia. Può darsi, se fosse non stata a Venezia, può darsi non succederebbe mai, perché e dopo, anche se fossero fatte in un'altra città, le immagini che noi adesso guardiamo sarebbero completamente differenti, perché è sempre il luogo che definisce come succedono le cose. E come anche io, non è per caso che sono arrivata a Venezia, io ho sempre subito riconosciuto, già la conoscevo, ma adesso non parliamo di Venezia perché è senza fine, la conoscevo e sapevo benissimo questo fatto di isola, di isolamento, e dopo Venezia nell'epoca era così, anche se era con le stesse caratteristiche, ma Venezia era veramente silenzio, ozio, tempo regalato, anche se eri occupatissimo. E va bene, dopo io in fondo ho lavorato da primo giorno e avevo anche abbastanza veloce anche il studio, e dopo ho lavorato anche per il Biennale, dove già fotografia era presente, perché nel padiglione americano era Callahan. È successo anche che Lanfranco Colombo, con tutti i suoi problemi, è venuto a Venezia, ha voluto ad hoc aprire la galleria di fotografia, ha chiesto a me, adesso non c'è tempo di raccontare queste cose. In ogni caso nel fine del 78-79 io sapevo che il spazio di Ponte San Moisè è libero, e per me era ovvio che a Venezia si deve aprire la galleria di fotografia, perché non c'era niente su fotografia. Questo io apposta ho detto che ovvio che a Venezia sono successe tantissime cose, anche di fotografia come di altre, ma non c'era nessun luogo dove si vedeva la vera fotografia, non fotografia amatoriale, che in fondo gondola ancora oggi con tutti i suoi archivi, eccetera, ma pruva di circolo fotografico. Gondola è fotografo amatore, di quale io ho tutto rispetto, tutti hanno rispetto, tutta la fotografia da suoi inizi è piena di circoli fotografici, di club, di riviste, di premi e tutto questo, ma io volevo vedere a Venezia, anche sapevo la differenza di una vera città
grande, non so, volevo vedere perché galleria è anche un fenomeno urbano, non è un fenomeno non so, di qualsiasi, anche se oggi con globalizzazione ovviamente possiamo trovare la galleria anche alla cima di montagna e in mezzo di un lago. Sì, è così, perché no? Ovviamente non è una fotografia, non è una galleria che definisce il profilo della storia dell'arte, o magari non si sa mai. In ogni caso, nel 79 per me non c'era niente su fotografia. Una galleria vuol dire una galleria che ha un ritmo di mostre che dopo, già nell'aprire la galleria era questo sentire necessità. E non diciamo che non può succedere una mostra se non c'è necessità di esporre l'opera di un fotografo. In ogni caso ho deciso questa cosa, Spazio di San Moisè, che ha durato dal 79 a fine dell'83, è stato aperto, ovviamente per arrivare a scelta del fotografi e tutto, io ho dovuto partire e sono partita prima a Parigi, dopo subito anche a New York, e la prima mostra era Gisèle Freund. Ma in questa scelta non era solo Gisèle Freund, era anche Jérôme Ducrot, perché io ho aperto la galleria di fotografia non solo perché non c'era niente su fotografia, anche perché Venezia, con questa sua assoluta ricchezza, unicità, dopo Biennale, io già andavo ogni anno, anche quando ero a Zagabria, Biennale, eccetera, a Venezia io ho aperto le gallerie di fotografia proprio come un contrappunto a questa bellezza, questa vita di bellezza, questa bellezza e anche che tutto finisce nel bell'oggetto, nel feticizzazione. E quando dico contrappunto, perché? Perché qualsiasi fotografia, anche se io non mi sono occupata in primo piano assolutamente di fotografia, cronaca o fotografia, reportage, fotografia sempre rivela qualche cosa, perché quello cosa fissa la camera, questo cosa un fotografo inquadra in una immagine è sempre quello cosa è stato, cosa è esistito, cosa è stato possibile fotografare. Pittore non fa la stessa cosa. Anche pittura è, diciamo, parte dall'invisibile e diventa visibile, ma è un altro fenomeno. Sì, io ho l'impressione che però in quegli anni ci fosse anche, io condivido assolutamente, Giva, il fatto, anche quando tu hai detto, figurati, che non hai fatto reportage o banale fotografia d'arte come c'era, no? Perché in quegli anni c'erano tutta una serie c'era anche prima, oggi sì, tutto, certo, ma c'era sempre. C'era sempre una specie di... Solo che nell'epoca, quando io ho aperto la galleria, tutto era sotto codici, o dovevi essere fotografo amatore o dovevi essere fotografo professionale. Se era una tua cosa privata, di diario, la mostravi a te e ai tuoi amici e basta. Non avevi pretesa di avere la mostra in galleria. Anche questo è cambiato. E dopo non avevi nemmeno pretesa di essere pubblicato. Allora... tutti erano anche prima fotografi, ma in un modo differente. No, ma io stavo pensando al rapporto che c'era stato tra pittura e fotografia. Tu in qualche modo lo hai detto prima, proprio poche parole fa, perché dicevi che alla fine nella fotografia c'è un resto, non lo adopero in senso negativo, ma in senso fortemente anzi positivo, un resto non di realtà, ma un resto di rivelazione di quello che è stato. Questo io credo che sia assolutamente una delle peculiarità della fotografia, ma penso, ecco che stavo, la cosa sulla quale stavo ragionando, che oltretutto in quegli anni, proprio fra fine anni 70, primi anni 80, l'idea, come dire, di arte stava entrando fortemente in crisi. Allora, se posso ritornare
come dire, nella mia memoria, io ho pensato, per esempio, che la fotografia fosse appunto questa ancora, fosse in qualche modo una specie di protezione e di rivelazione rispetto a un mondo dove tutto era possibile e dove tutto stava diventando anche un grande pasticcio in qualche modo. Quindi non so se per te è stato analogo, se tu hai visto lo stesso la fotografia come un linguaggio che anche in qualche modo era un baluardo. Per me, e questo è abbastanza, con ricordi di quel tempo, mi ricordo proprio che per me era fortemente una specie di antidoto apotropaico nei confronti degli eccessi di un'arte che già cominciava a non sapere dove andava a finire. In ogni caso, nell'epoca di anni 70, arti visive erano completamente anche nell'una cima di definizione di tante diciamo, correnti che si sono completamente definiti, e dopo il video era completamente nell'inizio, dopo fotografia, in ogni caso fotografia era completamente, anche se era dal suo inizio, ha fatto un terremoto nel pittura, ma nell'epoca era ancora completamente schiacciata da pittura. Non voglio dire, ricordiamo tutti i discorsi di Italo Zainer fino anche ultimo, non l'ho sentito, sicuro ancora oggi, lotta per diritto alla fotografia. Diciamo, ma fotografia ovviamente era dopo è minima, è carta. Già disegno ha problema, con fotografia ancora di più. Dopo c'è tutta questa mescolanza con fatto di propaganda, con fatto di documento, di registrazione, tutto quello che è oggi tradotto nel rete, che nella realtà che siamo tutti registrati, tutto questo anche era prima nel fotografia, solo che era molto più complicato. Io trovo che, voglio dire, io non ero disturbata nel mio lavoro in questa cosa. In ogni caso io ho aperto una galleria, la galleria deve fare le mostre. Allora mia domanda era, nemmeno domanda, mio imperativo era chiaro che io devo mettermi in contatto con la persona, ma non per conoscere persona, per vedere le opere, per vedere le fotografie, e da una fotografia arrivare a una mostra, che non è facile, perché questa mostra deve avere un senso, deve avere un ritmo, deve avere una trama, non so, deve esprimere questo autore al massimo. E dopo questo deve succedere a Venezia, dopo va bene, adesso non parliamo cosa deve succedere e dopo deve pubblico veneziano, che non è fatto solo da veneziani, che è fatto perché Venezia è un punto di transito, che è fatto da pubblico da tutto il mondo. Voglio dire, questa cosa deve provocare il desiderio di essere vista. Allora io avevo solo questo compito, niente altro. E quali sono stati, diciamo, i criteri per le scelte di autori? Prima criterio era la qualità, niente altro che qualità, ma non che piace solo a me, che piace talmente, che è talmente forte, talmente evidente, che deve essere visto da tutti. E dopo ovviamente, ecco, per esempio nel prima mostra ho portato, e qui voi che guardate già queste foto magari li conoscete, perché non è che li conoscete perché le avete viste nell'icona, li conoscete oggi da libri, da musei, eccetera, no? Qui c'è una fotografia di André Gide sotto la maschera di leopardi. Ecco, questa era la prima mostra a Ponte di San Moisè, perché per me era ovvio.
al di là che era Giselle Freund, una donna, va bene, ma qui è usato prima volta il pellicola Kodak a colori e dopo erano ritratti di James Joyce, Virginia Woolf, Vita Sackley, Matisse, non so, André Malraux, Gide, e dopo, ecco, sempre quando andavo a una persona chiedevo se ha qualche cosa che è connesso con Venezia, al di là che dopo con tutti i contatti con fotografi gli ho chiesto di fotografare Venezia. E allora nella prima mostra era anche ritratto proprio chiave per biografia di Peggy Guggenheim con Herbert Reed a Londra, quando lei decide non solo galleria ma fare il museo. Ecco, questi ritratti erano, e per me era ovvio, perché io sapevo che Venezia è la città dove ogni mente eccelsa vuole venire, non solo per obbligo di fama. E allora vedere questa massima frequenza di intelligenza o di poesia, non so di che cosa, e di questa traccia, di queste biografie, in fotografia e dopo anche un ritratto che già negli anni 38 faceva Giselle Freund da un modo non tipico. Io già come piccola mi ricordo il fotografo di città che ritoccava, no? Là non è niente ritoccato, tutto si vede, tutte le macchie, tutto. Ecco, questi ritratti sono abbastanza particolari e al di là che lei ovviamente era anche amica di tutte queste persone, ma accanto nell'altra sala erano le cose molto particolari di Jérôme Ducrot, ecco, questo è questo fatto che io dico contrappunto, ecco, che si può anche vedere fra queste pitture e questi quadri, e queste fotografie, perché anche queste pitture non mostrano solo diciamo scene bibliche, eccetera, mostrano anche quello cosa era vita in quella epoca, che è anche la vita di guerre e di tragedie, eccetera. Ecco, e io accanto di questa eccellenza avevo le fotografie bianco e nere di un piccolo villaggio in Francia, in Francia, dove 79 era una epoca come oggi un po' dove di cambio totale anche per cultura rurale, eccetera, questi contadini completamente abbandonati a loro stessi, a loro corpi, a loro miseria, a loro niente, di fronte di camera, di fotografo, con possibilità di autoritrarsi. Ecco, questo era un contrasto enorme. Ma era anche un contrasto enorme, ma non come un fatto che succede solo nel Francia lontana, che si poteva vedere ancora a Venezia. Io l'ho fatto un po' apposta, anche diciamo sotto... Ecco, questa è la fotografia. Che altri che autori tu consideri, diciamo, particolarmente vicini a questo inizio? Cioè, quali sono no, ma autori, perché tu hai parlato di opere, ma ci sono anche appunto gli uomini e le donne naturalmente. Ma no, ma non è importante se fotografo è uomo e donna, è importante che fotografia vale. Ma in ogni caso... Però ci sono delle persone che queste si sono foto successe tante donne, è vero, in questi 40 anni io oggi quando guardo cosa ho fatto, si può dire che ecco, ho lavorato sul persona, sul ritratto, ho lavorato su città, non solo Venezia, anche New York, Parigi, sempre città era mia attenzione, perché ho fatto pochissimo paesaggio, natura, pochissimo, ovviamente sono enorme materiale fotografico su natura e paesaggio. Ho lavorato sul corpo, ho lavorato sul movimento, danza. Ecco, noi due abbiamo fatto la grande mostra fotografia e danza, anche quella non si è successa per caso.
Questa non è successa a Icona, è successa a Palazzo Fortuny nel 1981, perché Venezia aveva il festival di danza bellissimo, che era tutta la città era occupata con la danza, e io ho detto adesso si deve fare una mostra su fotografia e danza, e sono riuscita così arrivare a un d'accordo che mi avete detto d'accordo, se porti le cose possiamo fare. Sì, e io sono molto attenti alle opere più che agli autori. Oltretutto... E allora sono riuscita a portare una mostra dove voi vedete qui qualche fotografia di Nijinsky di che cosa sono contenta? Sono contenta che è nata una mostra che era profilo massimo di quello cosa è successo in danza in XX secolo, e anche erano massime fotografie, non erano fotografie registro delle fotografie di scena, erano fotografie, veramente fotografie, no? Allora era questo album su Nijinsky, La Après-midi d'un Faun, di Adolphe de Meer, era Barbara Morgan con Martha Graham, eccetera. Non è importante che parliamo di questo. Va detto che su quella mostra non era appunto così scontata, perché adesso noi vediamo le cose con gli occhi di chi ha visto tantissime immagini e ha visto praticamente negli ultimi 15 anni una specie di trionfo dell'immagine sul quale ci sarebbe molto da dire, per cui è abbastanza normale. Devo dire che quella mostra fotografia e danza, parlo dal punto di vista di chi, come dire, l'ha voluta proposta da Giva, era molto ben accolta, era anche un modo intanto per cominciare a dar conto della contaminazione, parola un po' abusata, dei linguaggi, non ne trovo una migliore, ma anche per dar conto di come la fotografia potesse accostarsi a mondi e arti diverse senza avere quella specie di, come dire, prosopopea che l'arte maggiore ha molto spesso. E in questo caso quella mostra che aveva foto straordinarie, devo proprio dirlo perché erano proprio bellissime foto, lasciatemi questa parola molto banale, ma queste belle foto davano conto comunque di una bella realtà, perché questi corpi c'erano. Quando voi avete visto appunto la Après-midi d'un Faun, avrete notato che rispetto ai corpi ritratti, quindi di pura, diciamo, invenzione, quella foto non era certo minore neppure dal punto di vista della suggestione. Ecco, questo per quanto riguarda, diciamo, la parte Fortuny era molto, come dire, presente e amato, nel senso di avere proprio queste rivelazioni che contaminavano i linguaggi, ma anche davano conto di un'autonomia assoluta della fotografia rispetto alle cosiddette arti maggiori, quelle per cui la fotografia doveva sempre mettersi in regola passando un tagliando. In ogni caso, per me, io devo dire che io ancora nel ginnasio, voglio dire, verso non proprio bambina, ma ho capito molto veloce, molto prima di veramente decidere e avere coraggio di iscrivermi all'Accademia di Belle Arti e ecco, finire come ho finito. Io ho capito che l'immagine è gnoseologia, è modo di capire, di arrivare a conoscenza, è modo di pensare. E allora io sono tutta la mia vita solo nel quadro e nel sguardo, e ogni mostra, ecco, se ancora oggi faccio le mostre, io penso che, anche se tutti guardano solo telefono, io penso che uno non ha visto e non conosce un'opera se non ha, soprattutto oggi quando si viaggia, quando ha possibilità di vedere le cose, se non vede un quadro. Non parliamo quadro che è veramente quadro e che ha una pelle completamente costruita dal pittore, non parliamo, ma io penso che deve vedere anche la fotografia, che è molto più difficile di capire per quale motivo
una stampa è differente dall'altra, ma perché fotografia, sappiamo benissimo, è riproducibilità in sé. E per quanto riguarda, diciamo, secondo te degli autori e delle opere incontrate, chi è che ha maggiormente risposto a questo tipo di richiesta tua? Ecco, come opera, allora, non sì, appunto come persona, ma proprio come importanza estetica. Se tu dovessi fare una specie di rassegna di figure, questo è molto difficile, ma in ogni però caso... interessante. Sì, d'accordo, ma per esempio io penso un fotografo che può darsi... ecco, un fotografo che assolutamente non posso dire che a me interessa assolutamente è William Klein, ecco, quello che si vedrà, va bene, per esempio questo è molto interessante, questo cosa si vede adesso, questo è Pedriali, e, diciamo subito fa pensare a Borgate, a Pasolini, a tante cose e a una epoca. Io ecco, questo è esposto nell'82, nell'83 ho esposto Larry Clark che vediamo dopo con un altro drogato con un bambino, eccetera. William Klein è un'avanguardia dopo la seconda parte del XX secolo che ha fatto tutto da solo. Ha fatto suo grafismo, sua pittura, ha fatto i suoi spazi, ha fatto libri dove su Roma, Tokyo, qui abbiamo questa immagine incredibile. Ecco, voi vedete qui le immagini, perché io ovviamente non è che sono riuscita ad avere le fotografie da fotografi direttamente, come anche da Newton, da Robert Doisneau, da William Klein o non so chi, ma ovviamente non è che mi potevo permettere di tenerli a Venezia o di comprarli, eccetera, ma ho cercato sempre, se non altro, una o due e dopo non costavano, diciamo, niente, ma nessuno non comprava niente. E qui sicuro sono immagini che io di ogni fotografo, se devo scegliere, che è una domanda non molto, se io devo scegliere una foto, so benissimo quale devo scegliere. E per esempio, se di William Klein devo scegliere una foto, qui c'è, che avete già visto, quel manifesto strappato di Tokyo, un manifesto di cinema di 1961. Ecco, questo è tutto è attualissimo. Oggi nostra vita è questo, è il banner, è il manifesto, è la fotografia, domani anche i vestiti saranno fotografia, l'Arc Triomphe è coperto anche da Cristo. Ecco, questo e lui, tutto il suo lavoro è così. Questo è un fotografo importante, anche sì. Lisette Model è importante perché lei è, ecco, Helen Levitt, adesso guardiamo, ecco, prima abbiamo visto Robert Doisneau, 55 Parigi, tutti seduti, la fotografia si chiama Le Vert Galant, il verde galante, no? Perché questo è parco, no? L'Europa è già seduta e qua abbiamo visto New York con queste bambine in strada, non in Bronx, non in Brooklyn, a Manhattan. Questo è Israele oggi. Allora, Klein è completamente differente di Doisneau, ma non si può dire che è di più in senso di taglio, di originalità, non so, di uscire fuori dalla fotografia, diciamo ma Doisneau è un grandissimo. A me interessavano fotografi veri, voglio dire che non una fotografia, che dietro di una fotografia c'è una opera omnia, che è una impronta nella storia.
è nel tempo e che parla di sua epoca. Per esempio questo fatto mio che io che considero il sguardo talmente importante e questo fatto gnoseologico, ma di arrivare a ontos, a significato, ecco, questo mi porta anche a autori molto concreti. Nel sua immagine, per esempio, iconica, concreto. Cos'è il concreto in fotografia? Icona. Questo è concreto. Per esempio, Ferdinando Scianna. Non so, non si può essere indifferente. Per esempio, nel classicità totale, come se non può essere di Cartier-Bresson, che è perfetto. Diciamo proprio dell'ideale una domanda. Io non l'ho fatto perché non ho fatto mai le cose che sono già state fatte. Ho fatto la Martin Frank, di quale ritratto di Ida Barbarigo che avete visto e di quale è questa osservatorio a Parigi, no a Parigi, a Côté de Paris, Osservatorio de Parigi, sì. Una domanda su una mostra che abbiamo fatto entrambi nello stesso periodo. Per esempio tu, Helmut Newton, lo consideri concreto? Perché tutti questi che hai citato hanno anche, come dire, una statura morale, non parlo di Duano, ma anche di... Ma Duano, certo. Un genio, un angelo e un genio. No, ma chiedevo, scendendo, diciamo, da questi altari, perché in qualche modo sono altari. Ma non, per me no, per me è normale. Helmut Newton è ancora un concreto, secondo te, Helmut Newton, o questo suo sguardo così? Ma io penso che proprio adesso, io mi ricordo, guarda, quando noi abbiamo fatto Newton, lui ovviamente, lui in ogni caso lavorava fino all'ultimo minuto, ma nessun museo, nessuno non voleva sapere di Newton. Newton, io credo, non so se è riuscito a firmare con Berlino il contratto per l'ascito, no. Nessuno non voleva aprire le porte che si costruisce un museo, un lascito di Newton, perché era considerato fotografo così. Per esempio, oggi avere articolo in Vogue è quasi più importante che avere nel giornale d'arte. Ma nell'epoca... No, sì, non era così. Ma non era così nella nostra epoca, anche se tutto già era in questa direzione, e si può spiegare benissimo. Lui lavorava per queste riviste. E per moda, e moda era considerata una cosa così di consumismo di lusso, grande lusso, va bene, va benissimo, ma non era assolutamente, anche se già musei di arte applicata, vuol dire, avevano le sue, ma va bene, questi sono adesso discorsi ovviamente larghi che si possono, ma Newton era un fotografo grandissimo, perché, ma non perché ha fotografato le donne come le ha fotografate, già come usa la camera da suoi inizi, perché ha finito le scuole massime a Berlino da giovanissimo e tutta la sua vita era segnata da questo strumento che ha avuto il coraggio di usare per andare avanti, lui con sua moglie ovviamente. Io, per esempio, nessuno non, ecco, ma io posso, ecco, qui c'è solo una foto di Newton che avete potuto vedere e io ho scelto questa, non sceglierei mai un'altra, anche se tutte queste altre fotografie perché questa? Perché questa anche va benissimo con Venezia, come primo è la tomba di Talma, di un attore francese importantissimo per storia del teatro. Allora questo fatto che c'è presenza del Père Lachaise, di cimitero, una tomba di
legata legata al teatro. Dopo anche mi piace di più che la donna è vestita, trovo, dopo la cosa più importante è che ogni persona legge qualsiasi fotografia a modo completamente differente. Questa è una cosa anche importantissima, è ricchezza. Come anche con romanzo o con scrittura. Ecco, qui c'è William Klein. E dopo viene Bernie Sabbott. Domanda? No, io volevo fare una considerazione sulla base di queste cose. Ho paura che il pubblico, anche se intrito pubblico, possa pensare che noi si stia parlando, a parte tutto, uscendo dal fatto che appunto non siamo studiosi ma operatori, scusate la parola, no, perché non è che non stiamo facendo una lezione di storia e fotografia, stiamo parlando della fotografia viva, di come uno ha operato, di cosa facesse e di che problemi si trovasse. Perché quando Giva diceva a proposito di Newton, è proprio vero, ancora negli anni *80, nonostante i successi economici, Newton era molto di successo da questo punto di vista, era visto... perché la fotografia di moda è quello, anche toscani, anche la gente che lavora in Italia, a Milano, sono prezzi differenti che le altre cose. Comunque, ripeto, si potrebbe pensare che sono problemi in qualche modo superati. E questo vorrei che preludesse un po' a una domanda che volevo fare, così andando verso, diciamo, conclusioni. Poi se anche voi volete chiedere, io penso che in questo caso sarebbe, non è per fare la richiesta degli interventi per amor del cielo, ma sarebbe anche forse importante. Comunque adesso pare quasi, no, che tutti questi problemi siano stati risolti, che l'immagine sia sdoganatissima, la fotografia è diventata addirittura maggiore dell'arte maggiore, non parliamo del video, di installazioni, chiunque usa la fotografia, però ho l'impressione che nel momento di cui noi parliamo queste tendenze, queste figure, queste operazioni, queste mostre avessero ancora una solida poetica e anche una solida atmosfera, talvolta polemica e talvolta anche di contraddizione. Mentre adesso è successo un po' come me lo si passi col politicamente corretto, no? Tutto appare assolutamente sdoganato, assolutamente, anzi ogni dubbio in questo senso diventa pressoché un reato, quindi figurarsi. Ho persino paura di dire di più in questo campo. Però se noi guardiamo bene, questo non è vero. Io ieri sera ho rivisto un vecchio film, I Senza Nome, di Jean-Pierre Melville. A un certo punto, e in modo assolutamente non provocatorio, il capo mafia marsigliese riceve la visita di Alain Delon, e il capo mafia sta con la precedente fidanzata, ha tradito lei, e quando i due si parlano, ed è un dialogo assolutamente straordinario, strepitoso, dove si dicono tutto senza dir nulla, secondo proprio le leggi del crimine, lei si alza nuda e va a ascoltare cosa dicono. Bene, non c'era nessuna pruderia, ma questa è una donna nuda. Guardate bene quante donne nude vedete adesso in un film normale? Nessuna. Vedete scene di incredibile provocazione, è possibile tutto, ma quelle nudità degli anni 70 non ci sono più. Nudità non costruite, nudità funzionali alla narrazione sparite. Grandi, passatemelo, siamo adulti, culi e tette, ma tutti assolutamente patinati. Quando si vedono queste, guarda, per caso, non lo stavo guardando, mi è andata bene, questa foto di Monti, ecco, queste non erano culi e tette.
non lo erano e non lo potevano essere. E quindi non abbiamo un atteggiamento, diciamo così, di commiserazione quasi delle volte verso le vecchie esperienze. Non parlo delle nostre che non sono poi vecchie, ma parlo anche di quelle precedenti, di una storia della fotografia dei primi anni del Novecento, per esempio, se non addirittura prima, che sembra soltanto storia. No, assolutamente. Mentre, e qui è una domanda che rivolgo a Giva, ma anche appunto a chi di voi volesse in qualche maniera rispondere, io mi chiedo e chiedo questa concretezza, questa rivelazione, questo svelamento, questi possibili conflitti, questi generi, questi ordini che la fotografia ha segnato nella sua ormai lunga storia, come sono adesso? La fotografia è ancora un linguaggio autonomo? Guardate che è una domanda banale, ma terribile, perché lo è ancora se noi, Giva continua a fare il suo lavoro. Vedremo, non so. Beh, sì. tu hai Sì, una sì. mostra, Sì. io no, perché sono andato in pensione, oltretutto, ancora 6 anni fa. Però se adesso così d'emblée dovessi pensare a cosa fare nel campo fotografico, avrei dei seri dubbi o paure, perché veramente mi faccio questa domanda se sia ancora un linguaggio autonomo. Quindi lo faccio a Giva. Ma io E lo rispondo faccio subito. anche a voi. Io dico che qualsiasi linguaggio è autonomo, tutto dipende di te, non di come viaggia il linguaggio. Ovviamente fruizione, utilità, arrivare, non so, avere risposta, tutto questo ovviamente, questo è molto complicato. La fotografia oggi è tutto. E allora vuol dire che un fotografo può trovare una soluzione di essere utile, di partecipare a questa produttività. Ma la fotografia, come qualsiasi linguaggio, andrà avanti solo se esistono le persone che sono là dentro una loro ricerca, dentro di una loro direzione che li chiama ogni giorno di ricominciare e di andare avanti. È così che nascono le opere che hanno un significato e che si differenziano, altrimenti sono non so, sono illustrazione o emballage, niente. Io ho la sensazione che ci stiamo avviando verso, che non è un fatto per forza negativo, a un'autorialità collettiva un po' neomedievale, cioè che dagli autori, che la ricerca sia possibile, ma io te l'ho detto, ne abbiamo già parlato, abbiamo anche scritto, che in qualche modo, per esempio, il grande flusso, diciamo, dell'immagine in movimento, non dico nei video, nei cinema, se no ci impapocchieremo nelle parole serie, Netflix e puntate e quant'altro, ma che l'autore di immagini si stia un po' inabissando, e non è un termine appunto per forza negativo, in un mare di immagini dove l'autorialità diventi collettiva. Se questo non porti anche a un appannamento della forza autoriale, io me lo chiedo. Ecco, ma questo è un corrente oggi che è così, le cose sono dirette, si vuole così, questo è corrente. Avete voi qualcosa, qualcuno su questo vuole intervenire o ha da dire qualcosa? Io volevo prima di tutto ringraziarvi a nome degli amici dei musei e anche dell'Ateneo di questo duetto che avete fatto questa sera, che forse a qualcuno è parso informale e inusuale, magari qualcuno si aspettava una conferenza di storia della fotografia, non è stato così, ma ha avuto non solo una sua dignità ma una sua importanza. E volevo ringraziare prima di tutto Silvio Fuso, che ha così contribuito fortemente al corso di quest'anno, e volevo anche ringraziare Giva per tutto quello che ha fatto, per tutto quello che è stata e che è in questa città, che questa è una città che non premia
una città che non dà mai nulla, e lo sanno bene anche quelli che sono stati nelle istituzioni pubbliche. E nel nostro piccolo, se posso dire, con Camillo Tonini, è anche per questo che abbiamo voluto fare la socia 10 anni fa, e anche poi un po' dopo, subito dopo, anche Silvio. È difficile dire, non intervengo nel merito perché non sono uno studioso di fotografia in senso stretto, però avendo un po' di frequentazioni col cinema potrei dire che sono questioni che ricorrono nel problema, no? Il cinema è stato acquisito come arte più tardi della fotografia, ma come la fotografia ha subito un preconcetto e un pregiudizio crociano per cui per molto tempo non era arte ma era riproduzione meccanica. Prima la fotografia e poi il cinema, si sono dette le stesse cose, no? E così pure più prima anche con un certo tipo di pittura, eccetera. Oggi noi viviamo in un bombardamento di immagini, chiaramente da tutti i punti di vista, però quello che voi avete detto questa sera fissa un'identità, fissa un comune denominatore dal quale poi rimanere attaccati, perché questo è fortemente il problema di oggi. Noi vediamo la riproduzione dell'opera d'arte anche senza andare davanti a un quadro, davanti a una fotografia originale, in una mostra, perché ormai tutto si vede attraverso Zoom, noi stessi siamo riprodotti e rimandati, e quello che una volta ci incuriosiva, dicevamo vediamo i giapponesi che guardano Venezia attraverso la loro telecamera, ormai di fatto è sempre così. Quindi da questo punto di vista, anche per questo vi ringrazio per aver fissato qualche cosa di più questa sera. Grazie. Se non c'è altro, e in attesa di altro, io dovevo fare una comunicazione istituzionale che riguarda la prossima lezione, quella tenuta da Giovanni Socol presente in aula. Ed è che questa già era spostata, diciamo, saltava una settimana, ma non si terrà mercoledì 8 dicembre, festivo, ma giovedì 9 dicembre. Ecco, segnatevelo perché c'è questo iato inconsueto nella cadenza. Bene, signori, se no, prego. Perfetto. Una cosa un po' polemica volevo dire, perché io sono qua seduto e un'ora che vedo queste 30 diapositive che passano davanti ai miei occhi e che occupano esattamente un comparto di questa decorazione dipinta 400 anni fa. E vedo una cosa, che tutte queste cose che sono alle pareti sono vive e che Fotoes è morte. È vero. Sì, questa è la mia idea. Prego. Giusto. Mi permette il dotto collega di dissentire? Perché devo dire che, a parte che io non ho una grande simpatia per i santocchi di questa epoca, ma devo dire che, per esempio, alcune di queste foto, a mio parere, credo che molti lo abbiano vissuto così, non mi sembrano così morte, perché alcune, per esempio i corpi, a mio parere, per esempio i corpi, il buon Nijinsky tiene molto bene i santi desnombrati, secondo me. Non mi pare... beh sì, anche questo. Anzi, io... Sì, la mia sensibilità mi porta a questo. Purtroppo questo ti io dico queste cose si stanno. Guarda il passaggio da quel comparto là a questo, a quello. C'è una dinamica qua dentro. C'è una dinamica qua dentro che la vedo in evolversi, in quello che potrà divenire. Qua vedo una cosa che è già stata. Non so, è una mia idea, sai? Sono qua. Siamo una sera, si sta parlando e credo che buttare una bomba vada anche bene. Soprattutto visto che lo fa un pittore, no? Cioè, quindi... Da qua, guarda. Io guardo sto quadro e dico, porca miseria, Vedova lo ha visto e lo
collego con vedova, perché c'è un contrasto fra chiari e scuri, fra elementi appunto che entrano dentro in non ombre, in oscurità, e dall'oscurità nascono delle altre cose, e passo da un'altra parte, cosa succederà là? Ma è cambiato. E qua mi trovo davanti a una cosa che è una documentazione così, una lapide, una roba finita. Boh, ciao. Vuoi rispondere tu, Michele? È finita, finita. È a voce? È a voce di pittura. Restiamo con questo dilemma. Che poi evolvano tanto nel tempo